Ed eccomi qui atterrata all'aeroporto di Newark, nell'attesa di ritirare il bagaglio. Ah, puttino da sordo! Nell'attesa di ritirare la valigia, voglio ufficializzare che questo video è l'intro del New York Food Tour, dove andrò a mangiare le cose più tipiche e famose della città. E adesso andiamo a mangiare, sono le 8:30, tempo ideale per la cena. Vamos! E quale miglior modo di iniziare il nostro New York Food Tour se non da Shake Shack, catena newyorkese, il fast food per me più buono del mondo, e ora vi faccio vedere il perché. L'ho tanto aspettato e ora è tornato il Double Shack Burger con doppio patty, cheddar, bacon, lattuga, pomodoro e salsa shake. Mi sei tanto mancato. La cana fa un McDonald's. Sapori bilanciati. Il pane che è sofficissimo, sembra tipo una brioche. Si sente il bacon affumicato, si sente il cheddar, che è una cosa molto rara perché di solito il cheddar che ti mettono è sempre di plastica, ma questo è vero cheddar ed è una bontà assoluta. Io amo Shake Shack. Buongiorno mondo e buongiorno New York. Per la colazione di oggi abbiamo scelto Levain Bakery, dove il loro classico è il Cookie Chocolate Walnuts, e adesso scoprite perché. I ricci a confronto non stanno godendo quanto sto godendo io. Internamente non è un semplice biscotto, perché è come se fosse una crema. Poi ci sta questo cioccolato sciolto che è fenomenale, esternamente croccantissimo, ma questo cookie io lo classificherei come il più buono mai mangiato, e non sto scherzando. Previously. Passerotto, non sono del Piero, dai, per favore. Ma che cazzo, ma tipo è normale che vengo aggredito dai passerotti? Ma come cazzo funziona qua? Siamo da Best Bagel and Coffee, perché New York è anche famosa per i bagel e qui non sono affatto male. Però mo dobbiamo andare dentro perché sta chiudendo. Vabbè, la Treccani me la fa passare, sta piovendo, quindi andiamo a mangiare. Andiamo. Sorry. Consigliato dal cameriere abbiamo preso l'Everything Bagel con all'interno salmone affumicato, formaggio spalmabile, cipolla rossa e pomodoro. Cioè, è pieno zeppo di formaggio e di salmone. E mo' a mangiare, si è fatta una certa. Il bacon e comunque sembra tipo l'impasto, come se fosse un panino. Poi l'Everything, praticamente in particolare, c'ha sesamo, un po' di semi, un po' di qualcosa sopra, e ciò che prevale in questo bagel è la cipolla rossa, prevale un sacco, e il salmone affumicato. Sì, poi c'è la crema di formaggio che un po' addolcisce. Pomodoro, che non sono amante del pomodoro, fortunatamente non si sente quasi per niente, quindi va bene così. L'America è anche molto famosa per gli hot dog, e a Manhattan il posto più iconico è da Nathan's, perché a volte c'è chi li mangia i wurstel e chi li prende, e noi stasera li mangiamo. Ed eccoci qui con il più che centenario hot dog, molto semplice. Qui abbiamo il wurstel, quello non manca mai, e la mostarda. Andiamo. Non sono amante della mostarda, già lo anticipo. Pensavo peggio, perché non essendo amante della mostarda pensavo che il sapore che ne veniva fuori era qualcosa di immangiabile per me. Invece devo dire che il wurstel che ti mangi è bello saporito. Questa mostarda ha un mix, diciamo, tra l'amalognolo e l'acidulo, però non si sente nemmeno molto perché il wurstel è molto forte. Poi c'è sto pane che è molto soffice. Ora so perché qui da più di 100 anni
è molto buono. Oggi ci concediamo anche un brunch, quindi andiamo da Sarabeth perché qui mangeremo un altro piatto tipico di New York. Let's go! Abbiamo preso una delle portate più classiche di questo ristorante, le Egg Benedict, servite con il bacon canadese, crema hollandaise, pezzettini di peperoni e erba cipollina. Adesso anche andiamo allo spaccamento live. Vamos all'assaggio, ma ricordiamoci anche di scarpettare bene il pane nel tuorlo d'uovo. C'è questa bella combinazione tra la salsa hollandaise, che è un po' acida, con il bacon che è bello saporito, poi c'è sto pane che è sofficissimo e l'uovo che dà questa cremosità. L'insalata l'hanno messa per abbellire, a noi non serve sinceramente. Noi siamo venuti qua in America per ingrassare, non per mangiare l'insalata. Se no andavo a Central Park e mangiavo erba, no? Per la merenda di oggi ho scelto Yona Schmidt, no, come cazzo si chiama? Yona Schimmel Knish. Che cazzo è? Io stiamo a questo Bob Sinclair, tu cazzo di papete. Con le loro knish salate, dolci. Io ho provato in anticipo quelle dolci, sia al cioccolato al mirtillo, ma quella al mirtillo, che sarebbe formaggio al mirtillo, ha vinto. Cioè te la servono calda, non so se si riesce a vedere come esce tutta la cremina. Oh. Mamma mia. Posso dire che è una delle cose più buone che ho mangiato a New York. C'è questo formaggio che con sto mirtillo è di una goduria indescrivibile. Poi il formaggio non è troppo forte, cioè c'è la nota di formaggio, ma che col mirtillo che addolcisce il tutto è perfetta. E poi c'è questa sorta di impasto che sembra tipo una crepe, è così sottile che non riesce a contenere tutto il suo ripieno. Ma io farei una statua a questo Yona, fantastico. Grazie Yona, ti porterò sempre con me. Meanwhile, What's up, man? How you doing? All good, thank you. All right. Ah, ok. Hey, how's it going? It's New York City. Yeah, You all right, man? yeah, thank you. Supporter, la community di Angry Terroni, iscrivetevi a sta minchia di canale. Stasera festeggiamo, ma cosa festeggiamo? Festeggiamo la mia povertà perché andiamo a mangiare da Lux Lobster l'aragosta. Cioè, una piccola parte d'aragosta, dai, perché sennò... Il nostro bel paninetto con tanta aragosta, dai, devo dire che è bello abbondante, un po' di maionese, del burro aromatizzato al limone e una salsa speciale della casa, segreta giustamente. Direi di andare all'assaggio. Allora, c'è questo contrasto con il panino che sembra un panino normale, invece un po' ha una nota dolciastra. Poi c'è sta aragosta che è freschissima, è davvero ottima. E poi sta salsina un po' sopra, non è affatto male. La maionese sinceramente, e forse anche meglio, non si sente per niente. Ne hanno messa davvero poca, quindi secondo me ha quel tocco giusto che non ce ne fregano un cazzo. Meglio così. Potevamo venire a New York e non mangiare nemmeno un donut? Ma dai, sciocchini. Carrot Cake Donuts, in cui abbiamo un impasto alla carota ripieno di uvetta, noci, spezie varie e crema al formaggio. Andiamo all'assaggio. Non so come faccia una ciambellina così piccola a sprigionare un botto di sapore. Vabbè, siamo stati appena adesso cazziati dalla polizia. Si sentono un sacco le spezie, soprattutto la cannella che io adoro. Poi c'è questa uvetta che
questa crema di formaggio è una goduria tipo i ricci che fanno sì, adesso posso dire che in questo momento sono un riccio. Per il pranzo di oggi avevo voglia di carnazza e a New York ricordo molto bene questo posto, soprattutto per un piatto in particolare. Vamos! E proprio come 4 anni fa sono tornato in questo posto a prendere loro le beef brisket, che sarebbe il petto di manzo. Si taglia con la forchetta e adesso andiamo all'assaggio. È incredibile sto piatto, è come se fosse burro praticamente, perché si scioglie in bocca. C'è questa nota di affumicatura un po' grassa, sì, ma a noi il grasso piace. Mi chiedo che mi hanno dato a fare il coltello. A che serve il coltello in questo caso? Ci troviamo nella Grand Central Station perché qui c'è il Grand Central Oyster Bar and Restaurant, uno dei locali più storici della stazione, perché loro fanno una zuppa, che poi anche visto il freddo penso che sia ideale, che è tipica della città. Andiamo a scoprire qual è. Allora, praticamente abbiamo questa Manhattan Clam Chowder, che sarebbe una zuppa di Manhattan dove si mettono i cracker dentro. È una zuppa fatta di verdure e vongole. Poi c'è della salsa di pomodoro, un bel po' di salsa di pomodoro. Vabbè, andiamo all'assaggio. Ci sono anche le vongole, è vero che ci sono le vongole, io pensavo fosse solo zuppa aromatizzata alle vongole. La consistenza di questa zuppa è molto densa, questa combinazione di verdure che non è affatto male. Quando ti va bene ti prendi una vongola che ti dà un minimo di sapore in più e poi ci sono i cracker che ti danno quel crunchy che a volte serve. Non male, anche se forse è un po' troppo forte il sapore del pomodoro. Ma se vi dicessi che qui da Huáscar Company Bake Shop potete trovare l'unione tra una red velvet cake e un cupcake, voi cosa fareste? Praticamente un cupcake rossiccio come la red velvet, ripieno di cioccolato e con il frosting fatto di mascarpone e formaggio. Io direi che è semplicemente bellissimo, molto bello, è molto bello. Questa mi sa che ci attacca un video di un amico mio. È molto bello. Davvero davvero buono, ma soprattutto perché non è secco internamente, è umido. E poi comunque c'è questo cioccolato internamente che si sente ma è il giusto. Poi con l'unione della crema, del frosting, che non è zuccherata come di solito si trova nei cupcake, qui invece è ben bilanciata. E ora capisco perché ha vinto World of Cupcake. Praticamente hanno vinto un contest sui migliori cupcake. L'essere italiano a volte porta dei difetti, perché anche viaggiando in giro per il mondo c'è sempre la voglia di pizza. Adesso proveremo la New York Style Pizza, che è una pizza venduta tipo a tranci enormi, molto sottile. E adesso ci tocca. Devo dire che la mozzarella è bella abbondante e poi c'è la passata che sembra tipo un po' speziata tipo con l'origano. E il fatto che sia molto sottile non è affatto male. Yeah. Anche adesso abbiamo fatto la figura con la polizia, però ci può stare.
E per la cena di stasera, Katz Delicatessen. Ci ho messo 2 ore per imparare a dire Delicatessen, Previously. Katz Delicatessen. Katz Delicatessen. Katz Delicatessen. Katz Delicatessen. Katz Delicatessen. No. Fuck! Perché potevo mai farmi mancare il famosissimo e buonissimo pastrami di Katz? Cioè, terrone sì, ma non trimone. E andiamo già a fare stu panini. Ed eccoci con il tanto atteso sandwich fatto di pancarré, pastrami di manzo e mostarda. È pieno di pastrami. Vabbè, è anche un po' caruccio, però ci può stare. La carne è succosa, tagliata in questo modo così sottile, si scioglie in bocca ed è fantastica. E poi c'è sta mostarda che gli dà quel sapore un po' amarognolo ed è uno spettacolo. 10. E visto che tra qualche ora torniamo in Italia, è giusto mettersi un po' in forze. Quindi andiamo da Emily Loves Pizza, ma non per mangiare la pizza, ma per mangiare un hamburger di altissima qualità. E adesso vi faccio vedere il perché. Il nostro panino è arrivato. Spaccamento? Ah, faccio due, cazzo. Praticamente un panino con carne di manzo, la Emmy sauce, cetriolo, American cheese e il pane all'impasto del pretzel. Andiamo all'assaggio. Dimenticavo, ci sono anche le cipolle caramellate. Questo panino posso dire che forse è il più buono mangiato a New York. La carne è bella succosa, molto buona. Poi c'è quella nota di dolcezza della cipolla caramellata. Queste salse, di cui il formaggio e la salsa Emmy, che insieme stanno bene, impregnano il panino che oltre a essere morbido lo rende più porco. Devo per forza lasciargli 5 stelle su TripAdvisor, assolutamente. E potevamo andarcene da New York senza aver provato la New York Cheesecake? Beh, siamo da Eileen Cheesecake a Bocchino da Mamma. E anche per oggi la dieta si fa domani. La nostra mini cheesecake in cui c'è del crumble sia esternamente che alla base, e poi ho preso il gusto classico, solo formaggio. Vabbè, mi hanno dato una posata, ma direi che è opzionale. Allora, non posso negare che sia formaggiosa, però non è troppo forte. È anche un po' tipo vanigliato, o per via del crumble che c'è. Sì, non è spesso come facciamo noi le nostre cheesecake, c'è questo strato molto grozzolano. Qui invece è sottilissimo, è molto leggera, né troppo cremosa né troppo compatta. Devo dire davvero eccellente. E qui in aeroporto, dove il nostro New York Food Tour è iniziato, purtroppo con grande dispiacere finisce. È stato un viaggio molto sorprendente, ma la cosa più essenziale: iscrivetevi a sto canale, perché solo sul canale ci saranno nuovi video, nuovi contenuti, quindi solo da iscritti con la campanellina siete aggiornati. Poi mettete un bel mi piace, commentate se volete consigliarmi dei nuovi posti o darmi un feedback, e poi se proprio avete voglia condividete anche il video. Io me ne vado, Bologna mi aspetta, ci vediamo in un prossimo video, bye bye.